Sola. Devo essere sola per recitare la mia scena. Ma se questa fiala non agisse, allora sarei sposa domattina. Ma se fosse un potente veleno che il frate avesse preparato con astuzia per farmi morire. Perché piuttosto che avere disonore da queste nozze, perché proprio lui mi ha unito a Romeo. Ma se mi svegliassi nella tomba prima dell'arrivo del mio Romeo, non resterei soffocata in quel sepolcro, in quella bocca fetida dove non entra un soffio d'aria pura. E non morrei là, prima dell'arrivo del mio Romeo. Se resto viva, non può darsi che l'orribile pensiero della morte e della notte, in quell'antica cripta in cui si alzano in cumule le ossa dei miei padri, non può darsi che svegliandomi troppo presto in quel nauseabondo lezzo di morte e urla io diventi pazza. In mezzo a quei terrori sovrumani, talmente pazza da mettermi a giocare con le ossa dei miei padri. Io non vorrei là, prima dell'arrivo del mio Romeo. Ecco, Romeo, io bevo per te.